Grazie a tutti Oggi vi racconto una fiaba fiabosa di un padre un po' ingiusto Eh sì, perché aveva due figli e amava una molto più dell'altro Il figlio amato, che si chiamava Alfonso, cresceva viziato, pigro e senza voglia di far niente Che bravo Alfonso, figlio mio, stai riposando, sarai stanco dopo la tua lezione di schermo? Sì padre, molto bene, riposa, riposa pure quanto vuoi Il povero vecchio stravedeva per quel figliolo, mentre per l'altro che si chiamava Gigio non aveva grande inclinazione Eppure Gigio era bravo, coraggioso, buono, lavoratore e bello, sì, bello come questo pomodoro Insomma fate conto di vedere anche me Un giorno Gigio venne a conoscenza di una notizia straordinaria Così straordinaria che la volle subito raccontare al suo padre e al suo fratello Padre Alfonso, sono venuto a sapere che una strega ha rapato la figlia del re Ha rapito la figlia del re e l'ha rinchiusa in una grotta Una grotta irraggiungibile E il re ha promesso in sposa la principessa a chi riesce a liberarla Per me sarà un giochetto Mica tanto fratello, cavalieri coraggiosissimi non hanno saputo superare le tre prove E chi non le supera viene fatto prigioniero dalla strega Ciò che c'è, tuo fratello è il più coraggioso di tutti Sicuro padre, anzi adesso dammi cento scudi per comprarmi un buon cavallo e una spada affilata E vedrai che in una settimana sarò già di ritorno Apri l'occhio, oh c'hai un moscerino E così, cari bambini, Alfonso partì Ma durante la sua marcia non incontrò tutti quei nemici che pensava di incontrare E ogni tanto sguainava la spada Fuori nemici, se ci siete e anche se non ci siete Ciggio si è proprio sbagliato In questo bosco se uno vuole muovere la propria spada può al massimo divertirsi un po' a spaventare gli animaletti Ve l'avevo detto, Alfonso era viziato e prepotente E voi sapete che è difficile affrontare le grandi imprese con tanta aridità nelle cuore Passò la settimana e poi ancora un'altra Ma Alfonso non tornava Così il padre Che sia successo qualcosa ad Alfonso Manda a me, papi, a cercarlo Vedrai che mi metterò sulla sua traccia e te lo riporterò a casa Eh, ma tu sei troppo piccolo per simile impresa Eh, ma nella botte piccola c'è il buon vino Ma io non ho niente da darti Ma mi basta un tozzo di pane, papaccio Papuccio E un po' di formaggio Per rimediare il guadio non mi resta Che corre dietro a lui nella foresta E i danni del fratello in ogni posto Un po' alla volta Gigio mette a posto Eh, sono un po' stanco Eh, sì E' meglio che mi riposi un po' E che mangi un pezzetto di pane Mi daresti un po' del tuo pane? Certo Ma... Ma chi è che parla? Sono una formichina E ho molta fame Eh, ma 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 dove sei? Ah, fame Oh, poverina E come me? Una formichina ha fame Eh, di solito le formichine d'estate Si mettono via il cibo per l'inverno E così abbiamo fatto Ma è arrivato un giovane viziato ed annoiato Che per passare il tempo Ha buttato all'aria il nostro formicaio E noi abbiamo perso tutte le nostre profiste Poverine Senti Vi lascio tutto il mio pane, eh Portalo nel tuo formicaio E lo lascio qui, eh Grazie Non te ne pentirai Gigio Capì subito che quella doveva essere opera di suo fratello E allora si guardò in giro per il bosco Per vedere cos'altro avesse combinato Alfonso E così incontrò un anatroccolo Tutto Disperato Ciao anatroccolo Ma cosa ti è successo che piangi così forte? Ho incontrato un giovane viziato ed annoiato Che per passare il tempo mi ha spennato E adesso ha molto freddo Oh povero anatroccolo Eccoti il mio mantello Con questo non sentirai più freddo Grazie Gigio Non te ne pentirai Ciao crapapelata Anatroccolottolo Gio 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 Aiutami Ma chi è che mi chiama? Ah Sei tu Un Gio Ciao uccellino Che ti è successo? Un giovane Un giovane? Sì vai avanti Un giovane viziato ed annoiato Ha visto il mio nido sull'albero Sull'albero sì Per passare il tempo E per passare il tempo? Mi ha buttato giù Ti ha buttato giù E adesso ho paura che un gatto mi mangi Mamma che paura di spavento Anch'io ho paura dei gatti sai Adesso ti porto sull'albero Ecco Ecco così su potrai crescere Ed imparare a volare tranquillo e felice Vero Chip? Ciao Chip Ciao Grazie Non te ne pentirai D'accordo Non me ne pentirò Ciao Fermati Di qui non si può passare Io non faccio manicure Io sono la strega a guardia della grotta Una strega? Oh che piacere Mamma Io so signora Che bisogna superare delle prove per entrare nella grotta Ma io devo tentare a tutti i costi Perché vorrei liberare mio fratello e anche la pimpisessa Sì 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 E va bene Oh Mamma Se ci riuscirai o no sono affari tuoi Certo Vedi questa boccia piena di miglio Grazie a Dio ci vedo Beh io spargo tutto il miglio a terra e tu hai cinque minuti Per mangiare Per rimettere tutto il miglio nella boccia Se ci riuscirai Di cinque passi avanzerai Zipicchio non riesco a trovare neanche un granello Ecco qui uno Meno male Un altro Mamma Il segno si è riempito La Peppa Ma chi sarà stato? Siamo state noi Le formichine Abbiamo fatto il lavoro Presto Presto Perché siamo in tante noi Un chicco a testa Oh grazie Grazie formichine Baccetti E adesso Devo fare cinque passi Uno Due Un altro Quattro E cinque Alt Marie eccola Cosa vuole questa ancora Bene bene Hai superato la prima prova Ma vediamo se supererai la seconda La vedi questa chiave d'oro? Sì sì la vedo signora strega La vedo Perfetto Adesso io la butto nello stagno Così No nello stagno E tu hai cinque minuti Per ripescarla E se ci riuscirai Di cinque passi Avanzerai Ah ti piglia Ma proprio nello stagno La doveva buttare Mi vengono i brividi Solo a pensare all'acqua E così gioco La tua chiave Oh Che meraviglia Un altro occolo Hai trovato tu la chiave Bello Non so come ringraziarti Tu sei stato buono con me Dandomi il tuo mantello E a me L'acqua piace Oh grazie Crappa pelata Ciao Ciao un altro colotolotolo Ciao gigio Ciao E adesso i cinque passi Uno Due Tre Un altro Cinque Eccola Eccola Ti pareva Chissà cosa vorrà ancora questa stregaccia Eccola la tua chiave signora strega Bravissimo gigio Ed ora la terza ed ultima prova Dentro alla grotta troverai tre figure coperte da un lenzuolo Se indovinerai quale delle tre è la principessa Salverai lei e tuo fratello Alfonso e diventerai molto ricco Ma se non riuscirai Finirai anche tu sotto un altro lenzuolo Su Presto Entra Entro Entro Sì C'è un coraggio Mamma Oì mamma Non devo sbagliare Quale sarà la principessa? Quella in mezzo? No Non mi sembra abbastanza regale Ah quella a sinistra Ma Beh potrebbe essere Chigio Attento Ma mi spogli daventatamente Certo Certo Ah Ho capito Tu sei l'uccellino del bosco Che vuole aiutarmi E ti sei posato sulla principessa Ah Ecco signora stregala La principessa E' quella di destra Oh principessa Come sono con anteneto Di averti liberata Oh grazie mio salvatore Chiamami Gigio E così cari bambini Gigio diventò ricchissimissimo Sposò la principessa E liberò suo fratello Alfonso Che divenne più buono Seguendo l'esempio del fratello Gigio E vi sono tutti felici e contenti Perché ricordate Dice sempre mia nonna Evelina Quando uno dà Sempre gli viene restituito La la nero Lero nero nero Grazie.